Centro anch'io, centro anch'io. Amici telespettatori, bentrovati. In Corso Palestro, in prossimità dell'incrocio con via Gramsci, ci sono le Case del Gambero. Le Case del Gambero, così chiamate perché adiacenti all'Albergo del Gambero, sono state costruite alla metà del Cinquecento dall'architetto Ludovico Beretta, lo stesso dei portici di via 10 Giornate della Torre dell'Orologio di Piazza Loggia, e sono state affrescate esternamente dal pittore manierista Lattanzio Gambara in collaborazione col suo più famoso genero, il romanino. Erano case nobilitate, appartenute a mercanti arricchiti, bottega al piano terra e residenza al primo piano. Nonostante il degrado di molti degli affreschi, si possono distinguere alcuni episodi legati alla seconda guerra punica e che vedono per protagonista il condottiero Asdrubale Barca. Le storie morali recuperate dalla tradizione classica romana sono molto diffuse nel periodo rinascimentale. Sentite amici, parliamoci chiaro, quest'estate nel caso doveste andare in piscina e vedere uno che Ugo a quadrelle, cioè, che sta facendo questo? Uga Quadrel. Eppure sono bresciana, Uh. nota come un mattone che va a fondo, che non allora si galla, Questa era facile. per intuizione. Uga quadrè, nuotare, A Quadrel. a mattone. È com'è un nuovo stile, il nuoto a mattone, si sarà alle Olimpiadi? Guarda, io nuoto a mattone, vado a fondo. Uga quadrata nel sott'acqua. Te sembra buono, Uga. Lei come messo? Ma discretamente bene. Nuoto abbastanza bene a mattone. Un mattone dignitoso. Sì. Ma Uga Quadrel. A quadrella. Nuotare non lo so. Quadrel, cos'è il quadrel? Quadrella. Che ne so, quadrella. Non c'è lo stile libero, rana, delfino e quadrel. È quadrella. È uno che non sa nuotare. Nuota come un mattone. Lei come se la cava o come se la cavava? No, mai nuotato. Lei non mi sembra un nuotatore, vero? Cioè non è che ha proprio il fisico del nuotatore. Allora, io sono Quadrel. Questo è un tecnicismo. No, Uga non è un tecnicismo, è un'attività fisica. Uga. No, non lo so. Nuotare? No, non lo so. Uga, nuotare. A Quadrel? Quadrel. Stile libero, farfalla, delfino, Quadrel. Rana. Uga a Quadrel. Uga a quadrelle. Che vuol dire Uga a Quadrel? Non lo so. Zero, al mare, in piscina, che si fa? Si nuota. Uga a Quadrel. Non è uno stile nuovo, è olimpionico, a Quadrel. Il Quadrato. A quadrato. Nuotare a quadrello, cioè si va a fondo. Speriamo di no. Ma però, Lei ah, a nuotare? io in che senso? Come va? Cioè, metaforicamente parlando o come? No, fisicamente. No, abbastanza bene. E Uga a Quadrel? Non è qui adesso. Non è qui adesso. Dove sta? Al violino. Uga o Quadrel? Uga. E Quadrel? A casa mia. C'hai un mattone? C'è il mattone. Uga a Quadrel? Un ga. Ah, ho un mattone. Dove ce l'ha? Sulle palle. Questo però, se lei lo sa, signora, la faccio diventare santa immediatamente. Uga Quadrel. Uga Quadrel, che vuol dire? Un ga quadrello, un ga, non ga. Quadrelle, quella vuol dire quelle quadrati, grandi. Eh sì, se qualcuno dopo un lungo corso di nuoto e nonostante la buona volontà Uga ancora Quadrel, non è che ha speso molto bene i soldi, va a fondo. Grazie, arrivederci alla prossima, ciao!